Dio è mio padre, padre mio che sei nei cieli come dolce e suave il sapere che tu sei mio padre e che io sono tuo figlio e soprattutto quando occupo il cielo dell'anima mia è più pesante la mia croce che sento il bisogno di ripeterti padre credo al tuo amore per me sì credo che tu mi sei padre ogni momento della vita e che io sono tuo figlio credo che mi ami con amore infinito credo che vegli giorno e notte su di me e neppure un capello cade dalla mia testa senza il tuo permesso credo che infinitamente sapiente sai meglio di me ciò che mi è utile credo che infinitamente potente puoi trarre il bene anche dal male credo che infinitamente buono fai servire tutto a vantaggio di quelli che ti amano ed anche sotto le mani che percuotono io bacio la tua mano che guarisce credo ma aumenta in me la fede la speranza e la carità insegnami a veder sempre il tuo amore come guida in ogni evento della mia vita insegnami ad abbandonarmi a te come un bimbo nelle braccia della mamma padre tu sai tutto tu vedi tutto tu mi conosci meglio di quanto io mi conosca tu puoi tutto e tu mi ami padre mio poiché tu vuoi che ricorriamo sempre a te eccomi con fiducia a chiederti con gesù e maria per questa intenzione unendomi ai loro sacratissimi cuori ti offro tutte le mie preghiere i miei sacrifici e le mortificazioni tutte le mie azioni ed una maggiore fedeltà al mio dovere dammi la luce la grazia la forza dello spirito santo confermami in questo spirito in modo che io non abbia mai a perderlo né a contristarlo né ad affievolirlo in me padre mio è in nome di gesù tuo figlio che te lo domando e tu o gesù apri il tuo cuore e mettivi il mio e con quello di maria offrilo al nostro divin padre ottienimi la grazia di cui ho bisogno padre divino chiama a te gli uomini tutti il mondo intero proclami la tua paterna bontà e la tua divina misericordia simi tenero padre e proteggimi ovunque come la pupilla del tuo occhio fa che io sia sempre degno figlio tuo abbi pietà di me padre divino dolce speranza delle anime nostre si conosciuto onorato ed amato da tutti gli uomini padre divino bontà infinita che se fonde su tutti i popoli si conosciuto onorato ed amato da tutti gli uomini padre divino rugiada benefica dell'umanità si conosciuto onorato ed amato da tutti gli uomini